Sì, sì, sì. Lasciate tutto. Fate il joystick? Sì, sì, sì. Cazzo, non ce la farò mai. Nooo, l'avevo fatto anch'io, l'avevo fatto anch'io. No, non ci posso credere. Cioè, hanno tirato quante cose. Tutte due loro, però non me l'ha contata. Tutte due loro. No, tutte due loro. Ragazzi, ragazzi. Che sucata. Che sucata. Beh, intendo di giocare? Non lo aggiungo uno che non gioca. Ma secondo me è rimasto in fondo. All'inizio. Non so, è afficcato. Ah, non può più entrare, proprio. La popolazione. C'è lo scudo. Adesso droppa un gramma leggendario. Era di... come si chiama? Archeofrago. Archeofrago. Nuovo esoticale DLC. Quella lì che è rossa naturale. Il simbionte archeofago. Archeofago. È nuovissimo. Non ha trovato ancora nessuno. Archeofago. Ce l'ha solo c***o. Sta fermo sto c***o di cacchino. Aia. Prega. Non ci... Io lo banno. Dalla vita. Che lo fa Ludia? Non posso credere. Vado a dormire e vado a morire. A dormire. Vado a dormire. È stanco, Cannos. Già fa più. Vado a dormire. Vado a morire. Vado a dormire io. Vado a dormire. Così teoria minori. Non ci lo vinire. Posso credere. Sette uccisioni. Ma va alla torre in dal sac. Segnala giocatore. Poco disponibile. Inattività. Abbandono del gioco. Toclazno. Ma che c***o è successo? Ma vedi erano speciali. Siamo spawnati nello stesso punto. Ragazzi. Pesanti. Vado. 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 Vado alle loro. Ce lo sto. Anch'io. Anch'io. Freca. Poi perdete. Sono già io, Cannos. Non mi ruberai. La mia multa. Come ci sei già tu. Non è. Tu le fai. Tu le. Cioè. Vedi. Vedi. Qual è il problema. Dove è questo? Sotto. Figlio. Di. Puttana. Beh. Forse. No, adesso il citofono. C***o è. Adoro. Ci sta. Di. C***o. C***o. Collateral. Dai. Vado lì. Vado lì. Vai anche tu. Vai anche tu. C***o. Vai vai vai. Vai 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 vai. Nooo. C***o.